BALOSSO Io non dormivo e le stelle nel cielo guardavano, mi addormentai come ballina, sogliai una stella molto vicina che mi diceva vieni BALOSSO e io felice le saltai addosso e via nel cielo intorno al mondo, un lungo giro felice e rotondo, poi la stellina mi riportò, la salutai e lei se ne andò. Fu solo un sogno, vero BALOSSO? Ciccia anch'io credevo lo stesso, ma alla mattina ballina sveglia mi disse piena di meraviglia, guarda hai le mani tutte dorate, dimmi che oro le hai tuffate, ma tu tenesti il sogno segreto, vero BALOSSO? E adesso quieto guardi le stelle e vedi lassù che ce n'è una che brilla di più. Ciccia, la vero, forse è quella, è la mia piccola amica stella. Ah Chiesti Chiesti Grazie a tutti.